Su, dai, parti, dai! In una palestra della lontana Svaropoli E guarda che si dice Stientopoli Sette pseudo atleti si ritrovarono per affrontare la sfida della loro vita D'un tratto entrarono gli sfidanti Enormi sfidanti I'm here Dopo giorni di duro, durissimo allenamento Arrivò il matitico giorno della partita Buonasera gentilissimi signore e signori Vi presento la squadra di partenza dei Fair Play Giunti per questo incontro unico e decisivo Dalla lontanissima Moron Mountain Ecco a voi, i fabolosi monstari! Dalla lontanissima Moronone Dalla lontanissima Moronone Quando tutto sembrava perso Uno dei nostri eroi decise di prendere in mano la situazione Il partito terminò e i nostri eroi riuscirono a portare a casa la vittoria Emovi amici Dalla lontanissima Moronone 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 Dalla lontanissima Moronone